Oggi ci troviamo al Novi Sad, dove è avvenuto un fatto gravissimo. 3 persone, probabilmente pakistani, sono stati accoltellati. Uno è gravissimo, trasportato d'urgenza in questo momento in ospedale, lo stavano rianimando. Tagli profondi, un bagno di sangue, un qualcosa che Modena non si merita e non si meritava. Sul posto un ingente spiegamento di forze dell'ordine da parte dei carabinieri. La zona in questo momento è interdetta, vedete, in questo momento i sanitari stanno medicando uno dei 3 feriti, quello meno grave. Quello trasportato in ambulanza poco fa era gravissimo, lo stavano rianimando, aveva dei profondi tagli al torace in prossimità del cuore e del fegato. Una scena mai vista a Modena, un autentico bagno di sangue. Qui tra gente che corre, che si allena e ragazzi che ascoltano musica. Un fatto gravissimo, quello accaduto oggi pomeriggio, circa mezz'ora fa. I carabinieri stanno cercando di capire la dinamica, purtroppo tra pezzi e bocconi, gente che non parla italiano né inglese, gente che non vuol parlare. Si fa fatica a cercare di capire, di costruire l'esatta dinamica. Ingente lo spiegamento di forza da parte dei carabinieri che sono accorsi qua. Ecco, l'ultimo ferito viene caricato in una delle 3 ambulanze in questo momento. Però penso che le 2 persone che stavano qua girando già passato. Una scena mai vista a Modena. Un autentico bagno di sangue. Mi spiace trasmettere queste immagini molto cruente, ma fidatevi, poco fa erano ancora peggio. Per terra c'erano 3 persone ricoperte di sangue, tanto è vero che non si distingueva il colore del sangue da quello degli abiti. Avevano gli abiti completamente ricoperti di sangue. Non si sa se sono stati aggrediti per un regolamento di conti o per altro, ma adesso ai carabinieri la difficile operazione di costruire. Vedete, questa è una delle giacche macchiate di sangue.